Grazie Sicuramente la vittoria La mia vittoria Quando abbiamo raccolto le bacche E abbiamo selezionato Grazie Prego Ciao Ciao Una sola parola per esistere la prima giornata Fantastica La cosa è che ci sia più di questa giornata Sicuramente poter seguire Roberto Azienda Nella sua fazenda Nella sua azienda E poter sentire dalle sue parole Quello che è la sua passione Grazie Ciao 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 grande macchina Una sola parola per esistere la prima giornata Guarda una parola troppo scontata Per dire quanto è stato bello Per vedere tutto quanto Tutto quello che ho visto solamente vedendo video su YouTube È stato incredibile Racconta Cosa ti piaciuto di più Di questa prima giornata Ma è una domanda un po' difficile Perché comunque abbiamo visto Le prime piantagioni Tutti i processi di scolpamento Diciamo che I processi di scolpamento Sono stati quelli più interessanti Secondo me Grazie Ciao Grazie a te Grande macchina Ci vediamo domani Ciao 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 Una sola parola per esistere la prima giornata Bello Una non basta è entusiasmante Fantastica Fantastica Ora Raccontaci Cosa che ci sono più Di questa prima giornata Toccare con mano La bacca Direttamente Dalla pianta Respirare L'aria della finca È eccezionale Grazie Ci vediamo domani Grazie a voi Ti amo Ali Grazie a tutti